Rossi marciapiedi di velluto serpeggiano appiedati alle vetrine tra biondi filamenti di cornici. Dardeggiano sorrisi e caldi baci in quelle sale afose e luminose. E l'ora bianca delle cornamuse, letizia pregna di malinconia e gioia evanescente, nostalgia, stordito dai requieto andirivieni e dalle voci di insistente coro che già consuma il corpo del mistero, sollevo il bavero marino e silenzioso ma lontano per non turbare il sonno del frastuono. Il piede incerto evita la pozza che invita a sprofondare nel suo cielo. Presa nella rete a maglie strette del recinto del razionale, costretta in quella scacchiera nella quale vige la dicotomia tra celle bianche e celle nere, la mente vorrebbe lasciarsi andare, perdersi nelle alture di quel suo luogo immaginario, ma assolutamente necessario, poiché è sempre più estesa la parte della mente che divaga, fuggendo dalla scacchiera del reale, la stretta recinzione che non cede, in cura del sociale imperativo d'uniformarsi alla realtà, indossa ali di cera, si leva e vola, in alto, vola, al di là del principio di non contraddizione, al di là delle leggi, di logica e morale, planando su nonocrone distese, in cui non resta alcuna posizione, dove anche al pari e dispari meglio si frappone, ove ciò che è piacevole e ciò che è reale si fondono nell'abbraccio che celebra la morte di bene e male.